Sì, attiene gli angoli. Hot peut singolo forte, senza sprecare. Tutti un round così, tutto un round così. Ho due mani, tutto andando così. Vabbè, non torno, non torno. Sì! Bravo, sei sveglio, intelligente. Proviamo a partire da lontano, partiamo il centro. Bene, devo metterci il destro dopo. Mettici il destro dopo il centro. Vai Jeff, vai Jeff! Guarda su, guarda! Guarda su, guarda! Paolo, guarda! E' una bella idea. Vai, dove! Ci manca un minuto eh? Non lo va a fare! Vzza! Bravo! È stato, molto, intelligente. Lui ha spiegato in più. Solo. Giù! V drinking, rispogli. Giù di subito con la gamba, non bilanciare, ricordo, un colpo d'oltre, tenete la colonna, ok, aiutate, bravo, bene su delle mani, è un colpo d'oltre, sono testi, è un colpo d'oltre, è il primo round, bravo, bene, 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 tempo, 10 secondi Chiudi il round con uno chicco con il giro diretto Cosa semplice E rispondi dentro subito Giudice Seconda ripresa Ciao Facci vedere il giro Tenissi con le mani Fingi così Fagli vedere il giro Alza a destra E poi rispondi con la gamba Chiudi No, non andare dietro Vai avanti Chiudi con la gamba Chiudi con la gamba Adesso svegliamo Vai entro con la gamba Ricordi ritorno con le mani Su questo Sfull Si There و Venga, venga, venga! Dai! Venga, venga! Venga, venga! Passano! HV è zero, HV è destra! Vai dentro, dentro subito! Gioco! Allora, dentro! Scusami con la porta e sacca! Uè! Ci sei! Vieni su quella guardia! Adesso! Gioco! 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 Uno, due! Fai! Humph! Alessio! Adesso! Non lo seguire! Let's go! Grande fuori! Questa guardia! Questa guardia! Frequ suori! Medeo! Middle 국a! olare! Aerso Gliudice, Gliudice, terza ripresa, Gio! Gliudice, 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 Gliudice! Gliudice, Gliudice, Gliudice! Gliudice, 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 Gliudice! Gliudice, Gliudice, Gliudice! Gliudice, Gliudice! Gliudice, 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 Gliudice, Gliudice! Vieni, su! Vieni, su! Giù! Vai, su! Vai, su! È tutto a posto! Giù! Ok, dai, ci siamo, puoi partire! Quadrato al centro del rito! Bene! Voi? Cancio di dentro! Giù! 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 Vai! Giù! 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 Chi phare il seno? Chi pharebile, chi pharebile, chi? Inizio! No! Giù! Vai tu! Vai tu! Forza, andiamo, andiamo! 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 E il nuovo campione d'accordo del Sistaniano, Cruzele, Alexandre Salvi!